Non importa se sei bagno o grasso, cosa conta se sei alto o basso, se vuoi divertirti fai come noi, puoi dirlo Big, puoi dirlo Small, aggrappati poi dondola e salta su, nasconditi, scivola e salta giù, lanciati nel cielo e volare potrai, grande o piccino è uguale vedrai. Bello! Se vuoi divertirti fai come noi, siamo Big e Small, siamo qui per voi, il bosco del mistero. Molto bene Big, ce l'ho fatta, sei pronto? Sì, ma questo è l'ultimo tiro, ok? Voglio tornare a casa a finire il puzzle. Grandioso, questo è un tiro da campione, è un fuoricampo! Chissà dove è finita la palla, non la vedo più. È andata laggiù nel bosco del mistero. Ah, nel bosco del mistero? Yeah. Come hai detto che si chiama, scusa? Non me ne hai mai parlato! Perché il bosco del mistero si chiama in questo modo? Che mistero c'è, Big? Beh, perché non ci sono mai stato. Stai scherzando per tutti i fulmini! Mi stai dicendo che non hai mai esplorato un territorio che sta all'interno del tuo giardino? Proprio così, Small. Un giorno ci andrò, ma non adesso. Oh! Oh! Devo ammettere che è una situazione piuttosto inquietante.